È stato inaugurato stamattina il nuovo ecocentro gestito dalla società e comune, situato nell'ex mattatoio di Pratosardo lungo la statale 389. Si tratta di un ecocentro di raccolta di tipo B, dove è possibile conferire rifiuti urbani non pericolosi, sia da parte delle utenze domestiche che di quelle non domestiche. Questo ecocentro è il terzo che si va a inaugurare oggi, è molto importante, attendevamo da anni, insomma è un lavoro lungo per arrivare a questo traguardo, perché è un ecocentro di tipo B che permette anche alle attività produttive di conferire i rifiuti solidi urbani. Era molto atteso dalle utenze non domestiche di Nuoro, soprattutto perché fino adesso non potevano conferire all'ecocentro che è presente sempre a Nuoro in via Fontana Buddia. Beh, l'azienda sta conseguendo dei risultati che sono stati riconosciuti a livello nazionale, nel senso che la nostra città si colloca tra le maggiori città italiane che hanno una grandissima e elevata percentuale di raccolta differenziata. E proprio nel solco di questo che è l'obiettivo di elevare ancora più quelli che sono i risultati della raccolta differenziata, si pone questo nuovo ecocentro che viene messo al servizio dei cittadini per ancora di più agevolare quel virtuosismo che i nuresi hanno oramai fatto proprio e che coltivano ogni anno, dando grandi soddisfazioni alla società che rappresento.